Pagare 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 Sandwich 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 Calzini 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Presente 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 Posta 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 Indietro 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 Caldo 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 Giù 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 Partire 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 Pagare Pagare Sandwich Sandwich Calzini Calzini Stare in piedi Stare in piedi Presente Presente Posta Posta Indietro Indietro Caldo Caldo Giù Giù Partire Partire Alunno Alunno Amico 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 Conservare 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 porta amaro amaro mettere padre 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 rosso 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 paghimento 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 conoscere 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 allunno allunno amico amico conservare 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 porta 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 amaro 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 mettere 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 padre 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 rosso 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 pavimento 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 conoscere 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 pollice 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 punto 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 vicino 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 sentire coniglio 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 scrivania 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 dente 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 basso Basso. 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 Studia. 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 Passaggio. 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 Pollice. Pollice. Punto. Punto. Vicino. Vicino. Sentire. Sentire. Coniglio. Coniglio. Scrivonia. Scrivonia. Dente. Dente. Basso. Basso. Studia. Studia. Passaggio. Passaggio. Risposta. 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 Genitori. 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 Asciutto. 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 Poliziotto. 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 Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Modificare. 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 Famiglia. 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 Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Cibo. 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 Risposta. Risposta. Genitori. Genitori. Asciutto. Asciutto. Poliziotto. Poliziotto. Tutti e due. Tutti e due. Modificare. Modificare. Famiglia. Famiglia. Sorriso. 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 Sorridere. Dito del piede. Dito del piede. Cibo. Cibo. Ventoso. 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 Mano. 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 Pranzo. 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 Vedere. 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 Figlia. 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 Difficile. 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 Orecchio. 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 A. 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 Molto. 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 Contento. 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 Ventoso. Ventoso. Mano. Mano. Pranzo. Pranzo. Vedere. Vedere. Figlia. Figlia. Difficile. Difficile. Orecchio. Orecchio. A. A. Molto. Molto. Contento. Contento. Disegnare. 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 Correre. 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 Autunno. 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 Venire. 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 Di. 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 D. Pesce. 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 Coltello. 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 Bocca. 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 Pane. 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 Formica. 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 Disegnare. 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 Correre. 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 Di Di Pesce Pesce Coltello Coltello Bocca Bocca Pane Pane Formica Formica Viso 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 Insegnare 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 Seguire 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 Tempo meteorologico. Ancora. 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 Grido. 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 Aspro. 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 Cavallo. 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 Cantare. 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 Manzo. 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 Viso. Viso. Insegnare. Insegnare. Seguire. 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 Ancora. Ancora. Grido. Grido. Aspro. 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 Manzo. Arrendere. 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 Stomaco. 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 Restare. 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 Pensare. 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 Patata. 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 Spiacente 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 Borsa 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 Cena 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 Assente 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 Calcio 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 Rendere Rendere Stomaco Stomaco Restare Restare Pensare Pensare Patata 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 Spiacente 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 Borsa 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 Cena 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 Triste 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 Piccolo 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 chiedere odiare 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 ascolta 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 zucchero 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 friggere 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 riempire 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 fr fra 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 piace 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 triste triste piccolo piccolo chiedere chiedere odiare odiare ascolta ascolta zucchero zucchero friggere friggere riempire riempire fra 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 piace piace sedersi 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 scarpe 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 o rompere o rompere assetato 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 delfino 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 fermare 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 Lavoro. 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 Braccio. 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 Forbici. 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 Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Sedersi. Sedersi. Scarpe. Scarpe. O rompere. O rompere. Assetato. Assetato. Delfino. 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 Fermare. Fermare. Lavoro. Lavoro. Braccio. Braccio. Forbici. Forbici. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Squillare. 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 Verdura. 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 Volere. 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 Brutto. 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 Ricco. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Righello. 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 Lungo. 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 Visita. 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 Giallo. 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 Squillare. Squillare. Verdura. Verdura. Volere. Volere. Brutto. Brutto. Ricco. Ricco. Il giro. Il giro. Righello. Righello. Lungo. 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 Visita. Visita. Giallo. Giallo. Aperto. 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 Dare. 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 Dito. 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 Lento. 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 Topo. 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 Blu. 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 Topo. Dipingere. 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 Medico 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 Cravatta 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 Magro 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 Aperto Aperto Dare Dare Dito Dito Lento Lento Topo Topo Blu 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 Dipingere Dipingere Medico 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 Cravatta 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 Magro Magro Arretrato Arretrato Allegro Arretrato Malato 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 Bella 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 Leggere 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 Libro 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 Lezione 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 Sempre Sempre Lezione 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 Matita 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 Nipote Mipote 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 Arretrato Arretrato Malato Malato Bella Bella Leggere Leggere Libro Libro Lezione Lezione Sempre Sempre Interruttore Interruttore Matita Mnipote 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 Ridere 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 Nonno Nanno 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 Colore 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 Facile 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 RaccScott Raccogliere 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 Il petto. Bene. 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 Terquino. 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 Hanatera. Hanatera. Ridere. Ridere. Nonno. Nonno. Colore. Colore. Giovane. Giovane. Facile. Facile. Raccogliere. Raccogliere. Il petto. Il petto. Bene. Bene. Terquino. Terquino. Presto. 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 Cane. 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 Soffio. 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 Figlio. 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 Danza. Danza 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 Vendere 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 Ginocchio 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 Aula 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 Cane Cane Soffio Soffio Pallavolo Pallavolo Figlio Figlio Danza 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 Vendere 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 Ginocchio Ginocchio Aula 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 Trova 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 Maiale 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 Lode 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 Lavaggio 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 Bicicletta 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 Nonna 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 Trasportare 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 Dentista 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 Astuccio Marmellata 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 Gesso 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 Maiale Maiale Lode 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 Lavaggio Lavaggio Bicicletta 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 Dentista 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 astuccio marmellata gesso leone cappello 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 scrivi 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 arrivo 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 contare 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 notare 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 in giro in giro in giro spingere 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 sognare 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 bisogno leone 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 in giro in giro in giro in giro caramella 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 attraverso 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 godere pantaloni pantaloni infermiera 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 alto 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 veloce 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 collo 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 piatto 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 bollire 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 caramella caramella attraverso attraverso godere godere pantaloni pantaloni infermiera infermiera alto alto veloce veloce collo collo piatto piatto bollire bollire uso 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 capire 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 pollo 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 dire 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 su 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 pieno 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 turno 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 appena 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 cucina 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 capire capire pollo pollo dire dire su pieno pieno turno turno dietro a appena appena cucina capre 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 prendere in prestito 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 Fiore Grazie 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 Dispessore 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 Guidare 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 Tigre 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 Gatto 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 Verdi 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 Aiuto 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 Capra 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Fiore Fiore Grazie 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 Dispessore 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 Guidare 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 Tigre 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 Gatto Gatto Verde Verde Aiuto Aiuto Animale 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 Mai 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 Povero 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 Gamba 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 Volpe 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 Salato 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 Occhio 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Giocare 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 Taglio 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 Animale Animale Mai Mai Povero Povero Gamba Gamba Volpe Volpe Salato Salato Occhio Occhio A buon mercato A buon mercato Giocare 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 Taglio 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 Naso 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 Destra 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 Guarda, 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 grigio, grigio. male, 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 maiale, maiale, maiale. maiale, elefante, elefante, elefante. pulito, pulito, pulito. pulito. madre. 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 camicia. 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 naso. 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 destra. destra. guarda. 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 grigio. grigio. male. male. maiale. elefante. Elefante Pulito Pulito Madre Madre Camicia Camicia Raccontare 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 Pompiere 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 Dove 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 Sicuro Nel Nel Catturare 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 Raccontare Pompiere Pompiere Dove Dove Sicuro Dai un'occhiata Dai un'occhiata Nel Nel Catturare Catturare Dado Dado Freddo Freddo Latte Latte Orologio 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 Acquistare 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 Finire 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 Amore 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 Volare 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 Costoso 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 Mucca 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Forchetta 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 Tritare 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 Orologio Orologio Acquistare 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 Finire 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 Amore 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 Temere Amore Del Costoso Mucca Prima colazione Forchetta Tritare Incontrare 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 Gli sport Gli sport Grande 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 Zio Zio Abiti Abiti Fornitura Scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Tenere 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 Gomito Mangiare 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 Spalla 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 incontrare incontrare gli sport gli sport grande grande zio abiti abiti fornitura scolastica tenere tenere gomito gomito mangiare mangiare spalla spalla nuvoloso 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 impostato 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 uo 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 chiamata rana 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 uo viola rana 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 nero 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 saltare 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 stivali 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 nuvoloso nuvoloso impostato impostato uovo chiamata rana rana viola viola infornare infornare nero nero saltare saltare stivali stivali vecchio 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 dolce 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 corpo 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 morire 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 bere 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 imparare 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 giacca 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 invitare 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 arrabbiato arrabbiato inizio vecchio dolce corpo corpo morire bere imparare giacca giacca invitare invitare arrabbiato arrabbiato inizio inizio debole debole riposo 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 cucinare pepe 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 riposo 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 dormire insegnante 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 inizio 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 adesso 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 inizio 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 cucinare cucinare pepe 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 riso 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 dormire dormire insegnante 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 quando simpatico simpatico fare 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 orso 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 insieme insieme affamato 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 crescere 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 uccidere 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 lieto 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 vivere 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 quando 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 simpatico simpatico il cuore vivere luce il cuore luce è Affamato. Crescere. Crescere. Uccidere. Uccidere. Lieto. Lieto. Vivere. Vivere. Aspettare. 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 Piede. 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 Serpente. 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 Presto. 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 Prima. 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 Speranza. Speranza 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 Colla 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 Parlare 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 Ottenere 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 Piangere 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 Aspettare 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 Piede Piede Serpente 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 Presto Presto Prima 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 Speranza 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 Ottenere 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 Piangere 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 Caminare Camminare Camminare Candor Camminare Indossare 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 Mostrare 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 Bagnato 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 Spazzola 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 Abbastanza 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 berretto toccare toccare bellissimo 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 cucciolo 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 camminare camminare indossare indossare mostrare mostrare bagnato bagnato spazzola spazzola abbastanza abbastanza berretto berretto toccare toccare bellissimo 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 cucciolo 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 sopra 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 Sensazione Sedia Sedia Tirare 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 Preoccupazione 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 Avere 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 Perdere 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 Prendere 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 Sia Dopo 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 Sopra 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 Sensazione Sensazione Sedia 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 Tirare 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 Prendere Preoccupazione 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 Prendere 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 Sia Sia Dopo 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 Marrone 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 Acqua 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 Scusa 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 Mossa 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 Gona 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 Solo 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 Può essere Può essere Può essere Può essere Sparco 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 Porto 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 Provare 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 marrone marrone acqua acqua scusa scusa mossa mossa gonna gonna solo solo può essere può essere sporco sporco corto corto provare provare con sp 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 sp